In inglese si chiama digital divide, cioè divario digitale. Divario tra chi può connettersi a una linea internet veloce, tra chi ha le attrezzature per farlo, tra chi ha le conoscenze e chi non ce le ha. E noi in questa puntata di Cammina Italia parleremo di come il digitale può unire. Lo faremo in un piccolo comune montano, nella provincia di Benevento. Siamo in Campania, a San Bartolomeo in Galdo. Siamo qui perché questo è uno dei comuni più connessi d'Italia. E iniziamo a spiegare che cos'è il Digital Divide, che cos'è la fibra e che cosa prevede il PNRR, il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, per colmare il Digital Divide. E iniziamo il nostro cammino con Eleonora Fratesi, che è presidente di Infratel, che è la società creata dal Ministero dello Sviluppo Economico proprio per promuovere la digitalizzazione nel nostro paese. Qual è il vostro compito? Iniziamo da questo. Infratel sta per infrastrutture e telecomunicazioni, quindi il nostro compito è essenzialmente portare la banda larga e ultralarga nei paesi come questo, quindi laddove non c'è concorrenza, non c'è mercato, è a fallimento di mercato, quindi piccoli borghi, comuni, nelle cosiddette aree bianche. Partiamo da questo, aree bianche, aree grigie, aree nere, che differenza c'è? Allora, area bianca, così come era San Bartolomeo in Galdo, è un'area in cui non c'è nessun operatore che propone un'offerta ed è quindi lo Stato che fa l'investimento. Abbiamo fatto un bando di gara molto importante per portare qui la banda. Non c'è nessun operatore perché non è conveniente da un punto di vista economico. Perché si parla di entroterra, perché si parla di case sparse, perché si parla di montagne. Le aree grigie sono invece quelle che poi saranno oggetto invece del PNR, sono quelle dove c'è almeno un operatore di mercato attivo. Mancano le aree nere, sono quelle dove ci sono più dove c'è copertura, diciamo le grandi città, esatto, dove ci sono molte utenze e quindi conviene. Che non è oggetto di intervento. La pandemia ha reso ancora più evidente il gap che c'è fra nord-sud, centro e periferie, ma anche Italia e il resto poi dell'Europa. Giusto per fare un esempio, l'indice DESI del 2021 ci vede conquistare 5 posizioni. L'indice DESI è l'indice appunto che definisce la digitalizzazione di un paese in termini di competenze, di reti, di infrastrutture, digitalizzazione della PA. Abbiamo riconquistato 5 posizioni, ma siamo al 20° posto su 27, quindi insomma ci proponiamo entro il 2026 di ridurre molto questo gap che ci vede insomma comunque un po' fanalini di coda. Noi nel frattempo siamo arrivati di fronte al municipio di San Bartolomeo, qui c'è il sindaco Carmine Agostinelli. Ben trovato sindaco, entriamo. Adesso vedremo in maniera molto chiara in che modo è stato cablato questo comune e troviamo Carmine Paradiso, che fa parte della società che si è occupata della diffusione dei servizi internet a San Bartolomeo in Galdo. Questo è il paese, questo colore verde non sono gli alberi sono intorno, sono delle puntine da disegno. Sì, sono tutti punti dove è possibile attivare la fibra ottica all'interno del comune di San Bartolomeo in Galdo. Da questa mappa possiamo vedere quanta è capillare la copertura, quindi non c'è nessuna abitazione o nessuna impresa o nessun quartiere residenziale che sia stato lasciato fuori. Se noi ci avviciniamo man mano, riusciamo ad ingrandire, vediamo nel dettaglio che ogni singola abitazione ha a disposizione una o più fibre ottiche. E questo che cosa significa per gli abitanti? Questo significa, per le imprese soprattutto l'importanza strategica, il comune stesso, il protocollo funziona online, le pratiche edilizie funzionano online, quindi il cittadino e stesso l'ente ha la possibilità di sfruttare questa rete senza avere nessun tipo di problema. Grazie Carmine, abbiamo parlato dell'emergenza, del lockdown che ha costretto tutti noi a fare i conti con delle situazioni nuove, il telelavoro, la didattica a distanza, e proprio nelle scuole questo si è sentito con maggiore preoccupazione. Vediamo questi due servizi realizzati dalla sede del Trentino Alto Adige e del Piemonte, servizi di 2 anni fa, che ci raccontano appunto come sono state affrontate le difficoltà della didattica a distanza.
Una sfida inedita per insegnanti ed alunni. Fin dallo scoppio dell'emergenza coronavirus è stato chiaro che la didattica a distanza avrebbe messo alla prova le capacità d'adattamento di grandi e piccoli estromessi dalle aule scolastiche. Registri digitali, mail collettive, chat su WhatsApp, video lezioni e poi chiamate su Zoom e file da trovare su Classroom. Meno evidente all'inizio era lo sforzo titanico che tutto questo avrebbe richiesto ai genitori. Noi abbiamo fatto un po' registro elettronico, un po' WhatsApp, un po' abbiamo seguito quello che ci veniva richiesto e i primi giorni ci abbiamo effettivamente impiegato parecchio tempo. Non potevamo pensare che i bambini di 9 anni si arrangiassero in autonomia con un tablet piuttosto che un PC o un cellulare. Un po' una sensazione che i bambini, la scuola in generale, non producendo PIL e non votando, fossero un po' dimenticati. Restate a casa l'imperativo, il che significa, per chi studia, didattica a distanza. Il Ministero dell'Istruzione ha messo a disposizione diversi strumenti, ma la situazione è a macchia di leopardo. Ci sono insegnanti che inviano materiale via mail o via chat e ci sono scuole che già prima erano più avanti sul piano digitale. Molteplici gli strumenti, dal più diffuso registro elettronico a piattaforme specifiche per singole materie che permettono agli studenti di lavorare in contemporanea sul materiale condiviso dal docente. A casa non solo gli studenti ma anche i genitori, magari alle prese con smart working, il lavoro agile. 570.000 i lavoratori agili in Italia, secondo l'osservatorio smart working del Politecnico di Milano. Ma l'emergenza Covid-19 evidenzia tutti i limiti tecnologici del paese. Siamo arrivati nel liceo Medi di San Bartolomeo in Galdo, la preside Maria Cirocco, ben trovata preside. Buongiorno. Ci fa strada nell'aula informatica. Buongiorno ragazzi, buongiorno professore. Stiamo parlando di didattica a distanza, di come ci siamo trovati ad affrontare una situazione assolutamente nuova durante il lockdown. Che difficoltà avete avuto e come le avete superate? Sì, noi all'inizio eravamo totalmente impreparati, credo come tutti, però nel primo lockdown abbiamo imparato ad usare la didattica a distanza, tutti i docenti, però da casa. La situazione è cambiata quando all'inizio del 2021 dovevamo tenere metà classe in presenza e metà con la didattica digitale integrata e abbiamo avuto difficoltà enormi perché non avevamo la fibra e quindi non riuscivamo a garantire la didattica a distanza per gli alunni. C'è da considerare anche che alcuni ragazzi magari vivono in centri più isolati, quindi non serviti, per cui diciamo che il digital divide li ha privati di un diritto fondamentale come l'istruzione in molti casi. Molti ragazzi non riuscivano a collegarsi, insomma è stato veramente terribile. Poi però grazie alla fibra la situazione è totalmente cambiata perché siamo riusciti a garantire a tutti la didattica, sia a quelli in classe e sia al resto della classe che era in didattica a distanza. E anche quest'anno noi la stiamo utilizzando soprattutto per tutti i ragazzi che sono in quarantena o i ragazzi positivi asintomatici che comunque si collegano da casa e tutto funziona veramente molto bene. Quindi diciamo che anche quello che siamo stati costretti a fare in emergenza alla fine è tornato utile. È tornato molto siamo utile. riusciti a imparare qualcosa, forse Molto. dalla pandemia, una delle poche cose. Sì, siamo riusciti veramente ad imparare tanto. Prima c'erano difficoltà anche i docenti che dovevano usare il registro elettronico, non riuscivano a collegarsi, adesso tutti lo usano qui a scuola senza problemi, proprio grazie alla fibra insomma in questo caso. E la utilizzeremo sicuramente anche alla fine dello stato di emergenza perché ci ha insegnato che si può lavorare anche a distanza, insomma. Grazie preside, noi stiamo parlando di fibra ottica, ma andiamo a vedere che cos'è qui fuori. E fuori al liceo troviamo Roberto Renna di Open Fiber, che è la società che si è aggiudicata. Ben trovato Roberto, si è aggiudicata l'appalto per la stesura dei cavi in fibra in tutta Italia, un appalto nazionale. A che punto siamo? Siamo a buon punto, abbiamo installato la nostra infrastruttura in fibra ottica
su una buona parte dei comuni. Appunto il bando che abbiamo vinto a livello nazionale, quindi Open Fiber sta installando la fibra su circa 7.000 comuni, 8.000 comuni. Comuni di quella che abbiamo detto è definita area bianca, cioè aree nelle quali l'operatore privato non aveva un ritorno economico nel creare l'infrastruttura, quindi è intervenuto il pubblico e voi l'avete realizzata. Esattamente, esattamente. Voi avete connesso, parliamo di San Bartolomeo in Galdo, tutte le abitazioni praticamente. Vediamo in che modo. Qui ci sono dei tecnici al lavoro in questo che viene definito armadio, un armadio stradale. Spiegaci che cos'è, Roberto. In questo armadio troviamo la fibra ottica, che è un materiale abbastanza con un potenziale quasi infinito. Facciamola vedere, la fibra ottica è all'interno di questi cavi sottilissimi. La fibra ottica è ancora più piccola di questi cavi. È più piccola, sì, è un capello in vetro e all'interno di questa fibra, la possiamo vedere eventualmente da questi piccoli capelli proprio in vetro, passano i segnali luminosi, quindi segnali luminosi che portano agli utenti, alle scuole e alle aziende un servizio a banda ultralarga. La novità è che in un capello si riesce a far passare una quantità di dati incredibile, mai vista finora, sì, quasi infinita. Noi abbiamo visto adesso come la fibra ha reso possibile la didattica a distanza, ma la fibra ovviamente può essere un grande supporto per le imprese, come può essere un grande limite dove non arriva la fibra. È il caso di Zambrone in Calabria, un distretto turistico che non riesce a decollare proprio perché non è connesso alla linea internet veloce. Vediamo il servizio di Emanuela Gemelli e noi proseguiamo il cammino. Allora, ecco qua, questo qui è il router e come può vedere la spia di internet è completamente spenta, significa che non c'è linea. Mosè è un imprenditore, lavora a Zambrone in Calabria. La Costa degli Dei la chiamano tanta è la bellezza. 136.000 presenze la scorsa stagione, eppure qui gli albergatori hanno dovuto costituire un'associazione, la nuova Azitur, per reclamare il diritto ad essere connessi. Ecco qua, da quest'icona possiamo vedere che non c'è nessun accesso a internet. Ma contratti lei ne paga 3? Esattamente, io ho 3 contratti, di cui 2 annuali e 1 stagionale, per cercare di avere un minimo di servizio per poterci lavorare. Mi trovo ad affrontare delle spese come singolo privato con 3 aziende differenti. E senza avere il servizio. E senza avere un servizio. I tour operator promuovono il pacchetto, che perde però valore nella voce connettività. Zambrone ha un punteggio altissimo su ospitalità, qualità dei servizi e location, che siamo quasi a 9.3 e 9.4 come servizi, però il punteggio che danno alla connettività digitale, diciamo servizi wifi, tutto quello che è annesso, abbiamo un punteggio di 3,2 e questo non ci dà la possibilità di mirare a un target tipo i nomadi digitali che viaggiano tutto l'anno. Significa che la destagionalizzazione in una terra baciata dal sole anche in inverno diventa un sogno. Ci troviamo ad avere il confronto con persone le quali fanno business e non possono sceglierci perché non hanno la possibilità di collegarsi. Sole acceso 9 mesi all'anno, un mare speciale nel quale il verde e l'azzurro si mescolano per stupire. La natura qui ha fatto un capolavoro. L'uomo dovrebbe solo realizzare un tratto di rete, poca cosa per accendere il futuro. Siamo arrivati nella zona industriale di San Bartolomeo in Galdo. Michele Pepe, ben trovato. Michele. Buongiorno a tutti voi.
è uno dei proprietari di questa azienda, un'azienda che produce film flessibili, packaging flessibili, sacchetti, sia per la buste spesa, di plastica, lo dico volgarmente. Plastica e bioplastica. Bioplastica, meglio. Sia per la raccolta differenziata che le famose shopper per la spesa e per le boutique. Voi siete connessi alla rete in fibra che è stata realizzata a San Bartolomeo, e questo ha cambiato molto la vostra attività? Assolutamente, oltre all'aspetto diciamo così commerciale, anche a livello fiscale amministrativo, fattura elettronica, insomma tutto quello che riguarda la gestione amministrativa, fiscale e contabile dell'azienda, ma quello che abbiamo avuto modo di poter apprezzare davvero la velocità e l'affidabilità della fibra ottica è stato il passaggio ad Industria 4.0. Entriamo, raccontaci che cosa significa Industria 4.0. Significa passare da un'industria diciamo classica ad un'industria evoluta, dove i controlli e la gestione vengono affiancati, oltre alle risorse umane già oggi disponibili, a tanta tecnologia. L'ufficio mi invia direttamente in fabbrica tutti i dati alle macchine. Quindi voi ricevete un ordine dal cliente e l'ordine arriva direttamente sulla macchina su questo monitor. Riusciamo a vedere l'ordine che dobbiamo fare, in questo caso il 1590, lo attiviamo, nel giro di circa 3 secondi la macchina automaticamente si è autoimpostata e ora accendendo la macchina partirà e uscirà il nostro prodotto. Questo è il prodotto finito praticamente? Prodotto per la raccolta differenziata, sì. Da qualsiasi ufficio noi possiamo riceviamo i dati e li analizziamo, quindi noi in tempo reale sappiamo quello che abbiamo prodotto, gli scarti e tutte le analisi del caso. C'è anche un vantaggio sulla manutenzione delle macchine. La teleassistenza o telemanutenzione, con una semplice telefonata da qualsiasi parte del mondo riescono a connettersi all'impianto, a fare l'autodiagnosi dell'impianto e a dirci qual è il problema. Grazie Michele, in bocca al lupo per la vostra attività e noi proseguiamo il nostro cammino. Roberto, continuiamo a parlare di fibra, del lavoro svolto da Open Fiber. Voi avete lavorato anche su delle aree industriali come questa, sempre rientranti nelle cosiddette zone bianche. Esattamente. Abbiamo effettuato la realizzazione della nostra infrastruttura sulle aree industriali dove sono presenti le unità immobiliari business obbligatorie, quindi individuate da Infratel e che noi abbiamo rilegato come la Plastic di San Bartolomeo in Galdo. Molte aree industriali ancora rimangono scoperte, non sono raggiunte dalla fibra e in alcuni casi c'è chi se la crea in casa, una rete in fibra per poter sviluppare la propria attività. È il caso di un'azienda di Trani, siamo andati a vedere come hanno risolto il problema, lo vediamo nel servizio di Adele Lapertosa. Riordinare automaticamente con un palmare i prodotti finiti, comunicare i prezzi con etichette elettroniche dalla sede centrale a tutti i negozi senza errori, attività oramai nella routine di una buona fetta dei supermercati del sud Italia grazie alla connessione rapida in fibra ottica. È stata la scelta fatta 10 anni fa dal gruppo Megamark con sede centrale a Trani. La nostra è stata un'anticipazione per alcuni versi, no? Rispetto a una crescita forte che l'azienda ha avuto più negli anni a venire. Nonostante i numerosi adempimenti burocratici, l'azienda è riuscita a far realizzare una propria rete in fibra. L'infrastruttura e rete in fibra ottica che abbiamo realizzato qui è una fibra ottica dedicata presso questa sede di headquarter e anche presso le principali sedi e i centri di distribuzione del cliente. È una rete privata virtuale, quindi è una rete sicura ed è una rete a larga banda, quindi con bassa latenza, che ha permesso poi a Megamark di implementare diversi servizi sopra di essa che nel tempo l'hanno aiutata a crescere. La fibra è stata l'autostrada su cui si è sviluppata l'espansione del gruppo dal 2012 ad oggi. 10 anni fa avevamo 350 negozi, oggi ne abbiamo più di 500. I nostri magazzini principalmente erano nella zona di Trani e dintorni, ne avevamo 6. In questo momento abbiamo 10 magazzini distribuiti tra Puglia e Campania, cioè lo sviluppo dei magazzini
in qualche modo è parallelo allo sviluppo sul territorio della rete vendita. Opportunità che potranno essere colte anche dalle piccole e medie imprese in aree poco connesse grazie ai fondi previsti dal PNRR e i voucher per la banda larga. Da un'area industriale ai campi coltivati, perché anche l'agricoltura può beneficiare della tecnologia e del digitale. Leonardo Panzano, ben trovato, cooperativa Sole e Sapori, la vostra è una cooperativa agricola, producete, trasformate, commercializzate, insomma la filiera corta. Trasformiamo tutto a San Bartolomeo, principalmente il pomodoro datterino. Grazie alla fibra siamo interconnessi con i nostri clienti, chiunque voglia una passata di datterino da qualsiasi parte d'Europa subito si connette con noi e dopo di 24 ore arriva a casa sua. Com'è cambiata la vostra attività grazie alla digitalizzazione, grazie alla fibra? Da quando c'è la fibra noi siamo arrivati direttamente al cliente finale, cosa che prima per noi, che geograficamente siamo in questa zona, è un po' più difficile. Abbiamo anche dei sistemi di video che vediamo proprio la crescita del pomodoro, delle varie nostre colture che abbiamo in azienda. Eleonora Fratesi, presidente di Infratel, abbiamo detto zone bianche coperte grazie al bando vinto da Open Fiber, le zone nere non hanno bisogno di questo, rimangono le cosiddette zone grigie, tra le quali rientrano anche le aree industriali. Ecco, su questo c'è il PNRR che interviene in che modo? Beh, a fine camminata possiamo dire che è doveroso fare una riflessione. Siamo passati per la DAD, per le scuole, per i servizi pubblici in comune, per Industria 4.0, che sono tutti punti ripresi nel PNRR. Però questi si poggiano su un servizio fondamentale che è la connettività. Quindi una grossa fetta di fondi, più di 7 miliardi, il PNRR lo ha destinato alla connettività. Significa che Infratel ha pubblicato all'inizio del 2022 tutti i bandi, che vuol dire Italia 1 Giga, che va appunto sulle zone grigie, i 2 bandi per il 5G, il bando scuole connesse che completa il bando precedente per ulteriori più di 9.000 plessi scolastici, e il bando sanità connessa, perché non ci dimentichiamo gli ospedali e tutto il resto, che insomma in questo periodo sono stati messi a dura prova. Noi siamo riusciti, diciamo, ad entrarci grazie al progetto Wi-Fi Italia, quindi abbiamo messo degli hotspot durante la pandemia anche negli ospedali. Quindi il nostro sforzo, il nostro prossimo obiettivo è minimizzare quel gap di cui parlavamo poi all'inizio, quindi passare dal 20° posto, insomma, a una posizione... a prendere qualche altro punticino in quella classifica. E spero proprio di sì, anche perché 7 miliardi sono tanti, quindi insomma ce la dobbiamo fare. È spenderli L'Italia bene. cammina. Grazie Eleonora, grazie Leonardo, grazie Sindaco, Carmine, Roberto, grazie a tutti per averci accompagnato in questo nostro cammino. Noi ci fermiamo qui, Cammina Italia torna tra 2 settimane, grazie per essere stati con noi e buon cammino a tutti.